folla e che schiamazzo e che sarà l'inferno, ma sembrano tanta pazza, figli do pataterno. Una marea di popolo che perde la ragione. Ne uno senza conoscermi mi fa, uè, chi c'è? Ma caro, e che è sta confidenza? Un altro mi ha detto, giovano, non ci fate caso, ci vuoi pazienza. E col dito sporco di sputazza me lo schiaffo sopra il naso. E se ti al posto tuo chi ti conosce? Ne mi vega una trombetta e mi esecosci, uè. Leva sta cosa qua, non ci sappiamo. Presentiamoci prima e poi scherziamo. E mentre fo, Mimì di Montemurro, tu, una sputazzata sul cappello nuovo. Mo siete scossumati, vi schiaffeggio. Una salva di pernacchi ho fatto peggio. Poi è passata una guardia, io l'ho chiamata e ha diviso con me la spernacchiata. Ui, capite che schifezza è gente. E perché mi fate questo? Che non sono napoletana. Ecco fa. Vengo da lontano per godermi sta città. Per godermi a piedi grotto che ne parlo uno sano. E voi invece darmi una mano mi insultate. E non si fa. No, voi non siete, no, popolo di Napoli. Perché la gente è cavo bene un forastiere. E quando vedo lo accoglio con piacere. La si legge in faccia l'ospitalità. No, voi non siete figli a questa Napoli. Ci siete nata, ma non siete qua. Rappresentata feccia mondiale che senza nom e nazionalità. I'm gonna fight them all. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Oh, back and forth through my mind behind a cigarette. And the message coming from my eyes says, leave it alone.
When you were here before, could I look you in the eye? You're just like an angel. Your skin makes me cry. You flow like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so very special. But I'm a creep. Perfect body, I want a perfect soul. I want you to notice when I'm around. You're so very special. I wish I was special. But I'm a creep. I'm a widow. What the hell I'm doing here? I don't belong here. Whatever makes you happy, whatever makes you want, you're so very special. I wish I was special, but I'm a creep. Mi sto addomesticando. Voglio diventare una donna di classe. Ho capito che l'intelligenza non basta. Soprattutto non aiuta. Cominciamo dalle basi. Prima regola. Essere belle dentro. No, non c'entra l'anima. Belle sotto intendo, proprio sotto i vestiti. Poi il resto è tutto quanto in discesa. Io ho sempre pensato che se una cosa non si vede, non merita poi chissà quale attenzione. Una mutanda vale l'altra, direte voi. Sbagliatissimo. Per la donna di classe, l'intimo è un caposaldo e il pizzo una pietra miliare. Prendiamo per esempio il reggiseno, l'inferno di ogni donna che si meriti questo nome. Se tu sei una donna dinamica, proiettata a tutta birra nella performance, puoi comprarti un reggiseno sportivo, completamente elasticizzato. Comodo, per carità, però non è che regge. Spalma. O un reggiseno fantasia, di tulle, di garza, con il retino per le farfalle. Io questi li chiamo i reggiseni senza carattere. Nascono molli, finiscono mosci. Non reggono neanche la durata, due. E dico due giri lavatrici, è praticamente come spalmarsi addosso la pelle del salame. Al contrario del push-up, il reggiseno che tira su, su, su e sempre più su, a gorgiera, con il risultato di scolpirti in petto un'unica monotetta. Ecco, praticamente tu con il push-up perdi il seno e ti ritrovi a sembrare un unicorno. Ma se come me tu di seno sei sprovvista, puoi sempre tuffarti nelle braccia di un reggiseno con le coppe. Eccolo qui, una destra e una sinistra, primo e secondo premio. A meno che tu non voglia farti reggere il tutto da un reggiseno con il ferretto. Peccato però che questo non è un ferretto, ma è una putrella di ghisa che va ad infilarsi nella piega della costola e a lungo andare te la lima.
Ultimo, ma non per importanza, il reggiseno a balconcino, che ti fa quel bel davanzale sul davanti, adatto ad appoggiarci un vasetto. Da un po' di tempo però questi balconcini li fanno con la ringhiera sempre più bassa, che devi stare attenta, perché se ti sporgi un po' ti ritrovi le tette al piano terra. Voi capite che scegliere è complicato. Io nel dubbio li ho comprati tutti, perché pare che agli uomini non piacciono le donne senza il reggiseno. A meno che tu non abbia due pompelmi marmorei nuovi di zecca. Sono come dei bambini che non vogliono vedere le cose per come sono e poi ci fanno venire i complessi. Io credo che dovremmo vendicarci con lo stesso trattamento. Una volta uno mi ha detto: ma che porti a fare il reggiseno che non è niente, non hai? Scusa, allora tu perché porti le mutande? Le persone hanno certe piccole abitudini che ti danno fastidio. Come? Beh,
A Bernie piaceva masticare la gomma. No, non masticarla, fare pop con la gomma. Un giorno sono tornata a casa ed ero molto nervosa e cercavo un po' di comprensione. E trovo lì Bernie sdraiato sul divano, che beveva birra e masticava. No, non masticava, faceva pop! Così gli ho fatto, ho detto, fa un altro pop con quella gomma e lui l'ha fatto. Così ho tirato giù la doppietta dalla parete e gli ho sparato due colpi d'avvertimento. Dritto in mezzo agli occhi. Mia sorella Veronica facevamo un numero di varietà insieme e mio marito Charlie viaggiava con noi. Nell'ultima parte del nostro numero facevamo 20 esercizi acrobatici. 1, 2, 3, 4, 5, spaccata, aquila ad ali spiegate, salto mortale, flick flack, uno dietro l'altro. Allora, una sera prima dello spettacolo eravamo all'hotel Cicero, solo noi tre a sbevazzare e farci qualche risata. E restiamo senza ghiaccio, così io vado a prenderne un po'. Ritorno in camera, apro la porta e ti trovo Veronica e Charlie che fanno il numero 17. L'aquila dalle spiegate. Beh, si vede che sono talmente in stato di shock che vado completamente in tilt e dimentico tutto. È stato soltanto dopo, mentre mi lavavo via il sangue dalle mani, che ho capito che erano morti. They had it coming. Ninna nanna controcorrente. Perché se ti volessi far dormire starei muto. Questa invece è una nenia impertinente per tenerti con me un altro minuto. Ninna nanna senza manco una nota. Ho speso tutto per queste due parole. Così mo sto a bocca piena e a pancia vuota e con tamburo come cuore. Ninna nanna per sta sveglia perché c'ho tante cose da confidarte. Così approfitto del dormiveglia perché tu non mi possa controbattere. Ninna nanna per ditte tutto d'un fiato che nessuna donna lo sa far meglio. Sto sortileggio disgraziato le famme sognà pure da sveglio.